Ciao a tutti, benvenuti nel mio canale YouTube, io mi chiamo Stefano Fucili, sono un cantante, un cantautore, un compositore e in questo canale potrete trovare tutta la mia musica, trovare le canzoni estratte dagli album realizzati nel corso degli anni, le canzoncine per i bambini fatte insieme a coccole sonore, eventi live dei progetti che mi vedono coinvolto dal vivo come Piazza Grande l'omaggio a Lucio Dalla che fu il mio primo grande maestro o lo spettacolo La realtà è più avanti con Daniel Tarozzi. Inoltre potrete trovare anche dei video dove alcune mie canzoni o alcuni miei brani strumentali sono stati usati per spot televisivi o altri progetti tipo fiction televisive. Se vi fa piacere potete iscrivervi al canale per poter rimanere collegati con i prossimi video o seguirmi nei miei social Facebook, Twitter, Instagram, trovate tutti i link qua sotto, volendo anche per ascoltare la mia musica da Spotify, iTunes o Amazon. Ciao a tutti, buona musica e buona vita. Ciao!